Allora, potente è sicuramente potente. Il problema è che in questo momento mi dà 0,6 di bar di resistenza, come se fosse sporco il filtro. In realtà dentro ancora non c'è la sabbia perché è nuovo, quindi aspetto che mi arriva la sabbia oggi. Quindi questa è già, secondo me, la resistenza della strettoia che c'è qua. Poi il tubo è molto corto, quello là non è praticamente, non è una strettoia, fa parte della stessa misura e niente, perdeva ovunque. Perde lì, perde qui, perdeva qui, qua gli ho messo del teflon, perdeva qui e qui. Qua c'è la sua OR, ho messo altro teflon e qua ho messo del nastro isolante per dare spessore e poi ho messo 2 fascette. Perdeva lì, ho fatto uguale, idem, teflon sotto, un po' di nastro isolante qui sotto e 2 fascette. Era un colabrodo, cioè secondo me prima di vendere un prodotto così o lo devono assemblare loro e venderlo parzialmente assemblato, e poi questo è infilato così e sono appoggiato dall'alto il serbatoio, quindi se io il serbatoio lo tiro, lo provo a muovere, è staccato. Non c'è modo di fissarlo, non ci sono viti, non ci sono incastri, non è a rotazione come nel tutorial che c'è su internet, così, vabbè, comunque è potente, molto potente, proprio ho dovuto usare un tubo vecchio perché non c'era dentro al kit, pensavo che c'era, invece non c'era, adesso speriamo che si schiarisca e basta. Comunque spinge, però da una parte dice lode, dall'altra parte zero. Buongiorno, allora questa è l'acqua che viene mossa dalla pompa. E questa è la pompa. Funziona, la pressione sta a 0,6, l'ho aumentata ieri perciò la sabbia è pulita. Questa è la pressione di esercizio di sabbia pulita. Come potete sentire il motore è silenziosissimo, sembra quasi spenta. E già da ieri ad oggi sul fondale non si notano tracce di sporcizia verde che dalla sera alla mattina trovavo sul fondale, perciò già si può capire che l'acqua viene filtrata molto meglio. Devo dire che anche la valvola a 7 vie ho provato ieri e funziona veramente bene. L'unica accortezza è mettere il teflon che danno in dotazione sulle filettature e sulla filettatura del manometro, che ne ho messa poca, infatti fa una piccola gocciolina qui che adesso dovrò risvidare e rimettere più teflon. Del resto è perfetta, veramente un buon acquisto.
Première mise en circulation. Mise en eau. Même pas branché, 1 minute. Pompe défectueuse. J'ouvre la vanne d'arrivée d'eau. Ça fuit de partout. Merci. Je l'ai reçu il y a moins de 6 heures. Même pas mis en route. Même pas branché. Je sais même pas ce que ça donne. Ah, aucune pression. J'ai rien qui sort. Voilà. J'ai très peu de pression. J'ai rien du tout. C'est bien branché. Il y a bien de l'eau pour la sécurité et rien ne fonctionne. Ora è in funzione, sentite, perfetto, silenzioso, semplice da montare, non perde, funziona benissimo, niente da dire, ottimo affare veramente, per il prezzo che l'ho pagato. Grazie Amazon. Comme vous pouvez le voir, pas une fuite. Elle fait très peu de bruit. Installation 1h15 à 2. En 3 heures, l'eau était pompée et redevenue belle. D'origine verte. Pompe très silencieuse. Montage facile. Aucune fuite si on respecte les préconisations du fabricant. Je suis très content de mon achat. Merci Amazon.
vidéo. Là, il y a un trou. Un plastique. È troppo silenzioso. A volte dico ma funziona? Comment tu... Parce que si on la laisse serrer comme ça,